La lupa, bella nel mio corpo di lupa, forte, solida, piena, i miei artigli pronti a graffiare, a strappare, le mie orecchie attente ad ogni insolito rumore, ad ogni canto d'uccello, i miei occhi scrutano e tutto vedono, la mia bocca capace di addentare e gustare, il mio cuore danza ad ogni luna e ad ogni nuovo sole, bella nel mio corpo di donna. Grazie a tutti.